Alla vigilia del cambiamento della sua vita, la giovane Caterina scrisse una lettera al suo futuro sposo. In quella lettera gli prometteva che dandosi il reciproco e infinito amore sarebbero stati immortali. Siamo immortali, amore. Sa che di notte parla ancora con lei? Non so. Come vi siete conosciuti? I own, I'm so lonely. È bello averti. I'm Mr. Lonely. E con la sua storia, con il suo matrimonio, con i suoi figli, lei è la persona più distante da me che ho mai incontrato. Vengo a me, come credi. I own, I'm a soldier, a lonely. Vengo a me. Grazie a tutti.